PAPA! PAPA! BINGO! BLUI! Oh, dove è il mio toast? Bluey, puoi stare in silenzio come BINGO per un po'? No, non posso! Bluey, dobbiamo restituire i tuoi libri della biblioteca. Hai visto Smarton la tartaruga sporca? No, non ho visto Smarton la tartaruga sporca! Devi fare più attenzione a dove metti le cose. Allora, BINGO, invece... BINGO impila i libri in ordine dopo averli letti. Finito! Bing! Ordini pronti! Oh, formaggio in marmellata! Papà, a me non piacciono fatti così! Cosa? Pensavo di sì! No, piacciono Bluey. A me piacciono banana e burro d'arachidi. Eeeh! Com'è possibile che avete gli stessi genitori, siete cresciute nella stessa casa, ma siete del tutto diverse? Non lo so! Beh, adesso vi dico una cosa. La mia vita sarebbe più facile se voi due foste uguali. Non dirlo a me. BINGO! Mi è venuta un'idea! Ok! Aspetta che... un attimo! Ma perché continui a provocarle? Cosa stai cercando? Dei cessetti! Oh! Dammi il braccio! Sarà davvero fantastico! Ok, fatto! Ecco a te, bingo! Burro d'arachidi e banana! Questo episodio di Bluey si intitola Mini Bluey! Oh, ma che carine! Lasciateci presentare, per favore! Io sono Bluey e lei invece è Mini Bluey! Ciao! È proprio come me! Guarda! Tieni, formaggio e marmellata, Mini Bluey! Ci piace moltissimo! Ah! Io... lo... adoro! Visto? Sarà una giornata lunga! Ok, Mini Bluey, impariamo qualcosa su di me! Oh! Mi piace dire seriale invece di serio! Oh! E ti faccio vedere come ballo! A me piace fare più o meno così... E a volte un po' così... Sì, così! E poi parlo sempre! Di continuo! Non devi dire cose sensate! Solo rumori vanno bene! Bort, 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 Bort... Bort, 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 Border! E... mi piace cantare! Oh! cantare cose! Oh! Cantare cose! Un po' più forte! Oh! Cantare cose! Così è perfetto! Mi piace lasciare per terra tutti i giocattoli! Non pensi sia meglio rimetterli a posto? No, non fa molta differenza. Ma dove sta? Bort, Bort, Bort. Mi piace anche fare tantissime domande. Mamma, che stai facendo? Lo sai che sto facendo, Bluey. Però poi non ascolto tutta la risposta. E se vedo un di dietro, devo fare un bub, di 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 bub. Ehi, forza, andate via. Ehi, Bluey, dovresti prendere quest'erba tagliata e poi metterla nella carriola? Sì, padre. Wow, wow, wow. Dove pensi di andare tu? Ad aiutare papà. Mi piacciono le carriole. A bingo piacciono le carriole. A bingo piace aiutare papà. Sei mini Bluey ora. Oh, sì. E a Bluey non piace per niente l'erba tagliata. Ti confesso questa cosa. Ma papà ha detto che dobbiamo farlo. Verifichiamo se è seriale o no. Scusami, ragazzone. Ce li siamo. Quest'erba tagliata di cui stai parlando, perché dobbiamo mettercela noi nella carriola? Non è mica la nostra. Beh, avete presente il cibo in frigo? Non è vostro neanche quello. Ma se volete continuare a mangiarlo, mettetevi al lavoro. Ok, è seriale. Carriola! Carriola! Mini Bluey, abbassa la voce, per favore. Sì, mini Bluey. Non canto molto quando faccio le faccende. In genere Milagno. E vado molto più lenta di come stai andando tu. Guarda. Perché dobbiamo farlo noi? Fa caldo. Ok, sapete che c'è? Posso ordinare due bingo? No, saremo due Bluey per sempre. Mi fanno male le braccia. Voglio due bingo. Sì. Ecco qua. Comincio dalla coda. Ciao, papà. Lei è Maxi Bingo. Ciao. Possiamo per caso aiutarti a togliere tutta questa erba tagliata? Ehm, sì. Andiamo, mini Bingo. Vittoria. Mi piace pensare che abbraccio un bombato. Abbraccio. Abbraccio. Ora mettilo a letto. Buonanotte. Notte, notte. Ma dove sei, Smartle? Eccolo. Oh! Grazie. Maxi Bingo. Maxi Bingo. Doppio bingo. Potrei decisamente abituarmici. Cosa? Bandit? Oh, non intendevo. Oh, Bluey, aspetta. Maxi Bingo! Sul serio, non è bello avere due bingo? Sì, lo so. Ciao, Maxi Bingo. Io non sapevo più su quale letto sedermi. Va tutto bene? Mamma e papà vogliono due tè. Non vogliono nessuno a me. Che maleducati. È perché io sono fastidiosa. E tu invece non lo sei affatto. Sì che lo sono. Sono fastidiosissima. Davvero? Sì che lo sono. Solo in modo diverso. Ora guarda. Dov'è finito lo scotch? Eccolo qui. Oh, grazie. E potresti trovarmi anche i denti finti. Oh, ok. Eccoli. Oh, bene. Rilassiamoci. Oh, bingo, ma che... Smettila, mi fai paura. Sta lontano da me. Ma che succede qui? Bingo! Oh, bingo, smettetela. È qui. Ora basta. Vogliamo una bluie e una bingo da adesso in poi. Capito? Ok. Pensi sia sicuro? Credo di sì. Sono passati venti minuti. Ciao! Ah, più o meno. No.